ritorno nel passato pigiama righe simbolo delle tue catene che ogni giorno diventa difficile da portare senti sempre più il peso del tuo corpo che stanco e privo di forza ti trascini con fatica ormai rimane solo l'ombra di ciò che sei spettro di te stesso l'odio di questi uomini ti ha consumato giorno dopo giorno la fame il freddo la sete sono il nulla a confronto della tua anima ferita dal tuo orgoglio carpestato come medaglie espone le tue sofferenze di un'opera fatta dalle mani di chi non ha pietà ma conosce solo la rabbia e l'odio ma ci sarà il momento che ritroverai la tua libertà spiccando il volo come un angelo attraverso il cammino dei forni che ti ridurranno in polvere da poter così volare via col vento grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti